La mia vita è la mia vita Sei il paragone di ogni relazione che ho avuto Ma siccome la nostra non esiste, vince, vince sempre Se sono scappato, l'ho fatta nella direzione sbagliata Non era colpa nostra Mamma! Vincenzo! Non ti ho mai tradito Io non mi sono mai innamorata di te Non sono mai stata felice con te Pensi davvero che questo sacrificio cambi qualcosa? Scusi se insisto, è ancora innamorato di lei Tu se facessi del male moriresti Dalle mie labbra alle tue E anche quando andrà così Non piangerai Babbo, del buio da pochissimo a te paura A presto, lontanissimo mio amore